L'Efra! Brava! Sei anche uscita bene! Oh, e che cacchio! Finalmente ho filmato un gol! Ah, mister! Porca puttana! Ma non lo so! Come lo faccio di cazzo con Tosca? No, gli stanno in un'altra pioggia! Non lo sto succedendo? No, sono verdi, guarda! Non c'è che azzurro, non c'è che azzurro! È vero, sì! Perché sono gli occhi di mia madre! No, è vero, guarda! Sono gli occhi di mia madre! Eh, lo so, me lo hai detto! Dai, dai, Maria! Dai, let's go! Non è vero! No, è vero! Onì tre! In tre su pallone! è nostra non dico io brava Franci va bene va bene Franci è stato in vero è apprezzata noi che lo sappiamo per me è così no no sono stata assoluta brava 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 Zonzi brava brava devi farmelo Zonzi se ti dico tira tira fai anche tu un punto di vista poi davanti che coro il mio è da oggi sicuro è una canzone Zonzi Zonzi va bene io sento una canzone è tipo no ma la borsa mezzo Rietta la tua corsa è di qua no no nessuno dei nostri brava Zonzi brava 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 francesca brava francesca brava Scusate Il suo pene Non so Vai su Il ciluolo qua dentro